Tira bro, muovi o pinze, no il pappagallo, no, reggi, che pinze, questo è peggio di quando siamo andati al Dorian, eh bro, reggi, guarda che botta la macchina e tiglie, ma cos'è tirato fuori, ieri cedri, vai, dai che se sfasci la macchina vai si taglia uno, ma vai vai, eccola, tre, Il taglia uno, metti qui